Venuti a Mad Station, dove i treni hanno come unica destinazione la morte, passando per le fermate del dolore, della tortura e della sofferenza estrema. Esatto, Howard. È l'unica stazione dove nessuno si lamenta se i treni non arrivano in orecchio. Preparate il biglietto! Stay down, bitch! Stay down, bitch! Get you for that, motherfucker! Get you for that, motherfucker! Fuck you up! Stay down, bitch! Get you for that, motherfucker! Get you for that, motherfucker! Get you for that, motherfucker! Stay down, bitch! Get you for that, motherfucker! Mi diverso come un bambino quando sento un uomo adulto urlare di terrore come una ragazzina. È uno dei piccoli piaceri della vita. È uno dei piccoli piaceri della vita. Di si subito consigliere di casa. Che dietro le ti so s sapesse! Oh, sei! Bis eduani! Scuso, wo lo so sarmatata- Questo non lo so sammato è tutta, non lo so si può pagareosexual, So, ininya politica sono più cost HIMtenere. Se paura al salto valente retribemi all testingi del O Professional. Ehi! Quella è la mia mossa! L'ho inventata io! L'uccisione con un cartello stradale e un copertone? Credo di sì! O forse era con un paio di sci e un cono stradale! Il giorno che l'ho trovata a letto con un altro! È normale che abbia un letto e non se l'aspettava! No, no! Era nulla di piacere! Bel colpo! Guarda come barcolla quella testa di cazzo! Jack può fargli quello che vuole ora! Ci sono modi migliori di attendere quel cartello! Bella combo! Che schifo! Eh già, forse era un po' troppo! Ma che? Mi sono arrivati spruzzi di sangue dappertutto! Oh! Quella combo con cartello stradale e pneumatico è ironica, vero? Ironica? Ho detto ironica, no, volevo dire eccezionale Un errore comprensibile Un altro involtino del nostro Cuoco Jack Ah, guarda, c'è qualcuno che ride alle tue battute? Ne dubito Sir! Secondo me ci sta prendendo gusto Yeah Get you for that mother fucker! Ma non ne buttavo dentro più di una alla volta Un'altra cosa che l'hai immobilizzato può finirlo con una bella cotto Jack odia la gente che butta gli infiuti per terra La vecchia mossa infilano nel bidone e lanciano sul muro di spuntoni Un classico Si faceva anche ai tuoi tempi? No, era così bellissimo qualcosa C'era una fisica in tutto questo A ciecare un tipo con il palo della luce Già, è ora di tutto quello che vuole Una combo sanguinaria di Jack Come tutte le altre in fondo Uh! No! No! Wow! No! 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 Grazie a tutti.